Verona colpita al cuore da quello che viene definito oggi un tifone mediterraneo con raffiche di vento che hanno superato i 100 km/h abbattendo centinaia di alberi. Sulle strade e sui muri delle abitazioni i segni della devastazione provocata dalla pioggia che ha trasformato le vie del centro in fiumi di fango e grandine. Paragonabile ai disastri che ho visto io nell'alluvione 2010, a Vaia, a tutto quello che è stata la tromba d'aria nella riviera del Brenta. Il capoluogo e tutta la provincia scaligera ora tentano di rialzarsi, si puliscono case e negozi, si salva quel poco che è stato risparmiato dalla furia degli elementi. Oltre 200 le chiamate di aiuto arrivate ai vigili del fuoco, anche oggi al lavoro. Si stanno mappando le zone della città dove potrebbero esserci situazioni di pericolo. In tal senso l'ordinanza del sindaco Sboarina che ha chiuso i parchi gioco in via Prudenziale. La città è stata colpita a macchia di leopardo e dove vento e pioggia si sono abbattute hanno lasciato danni e distruzione. Io dico che sono decine di milioni di danni, cioè nel senso che qui non ce l'asciughiamo con poco, anche perché Verona è messa in ginocchio in alcune parti della città. È fondamentale che si provveda per il veronese e anche per il resto dei territori che hanno avuto danni. Sono 45 al momento i comuni veneti, 7 nel veronese, una ventina nel padovano, una decina nel vicentino, 3 nel bellunese, inseriti nello stato di crisi firmato dal governatore Zaia che ha chiesto ai cittadini di documentare attraverso fotografie i danni subiti per avanzare la richiesta di risarcimento. Domani mattina intanto si riunirà anche la giunta regionale. Facciamo uno stanziamento per le opere, le somme urgenze, ovviamente lo definisco, come si può dire, istantaneo, veloce, non risolutivo. Di fronte a quanto accaduto è necessario un intervento del governo, dicono con un'unica voce il governatore Zaia e il sindaco Sboarina. La mia città, spiega il primo cittadino, era già stata messa a dura prova dal lockdown e adesso questo. Il governo non può non dare delle risposte alla città di Verona, perché, l'ho già detto prima, è una situazione straordinaria che si è verificata purtroppo in un periodo della vita della nostra città già straordinario di suo. In queste ore sono arrivate le telefonate di solidarietà e vicinanza del capo dello Stato Mattarella, del presidente del Senato Casellati, del ministro D'Incà. Il capo della Protezione Civile Borrelli, riferisce Zaia, mi ha comunicato di aver aggiornato il premier Conte sulla situazione. Significa che il governo è al corrente di quanto accaduto. Io spero che il governo dichiari lo stato d'emergenza, faccia un provvedimento in Consiglio dei Ministri.